Bentrovati all'ascolto dalla redazione di Uninews 24. Tragedia sfiorata nell'Astigiano. Una studentessa universitaria 23enne di Asti è uscita fuori strada mentre guidava la sua auto in località Biglini ad Asti. Il mezzo è andato completamente distrutto. La giovane fortunatamente ne è uscita salva, riportando solo qualche contusione. Accompagnata in ospedale per gli accertamenti del caso, dalle analisi nel sangue sono emerse tracce di alcol, tasso del 2%, ma anche di cocaina e anfetamine. Per la studentessa doppia denuncia per guida in stato di ebbrezza ed uso di droga, confiscata l'auto e ritirata la patente. Doping, ricettazione e commercio di anabolizzanti e stupefacenti, queste le accuse con le quali 6 persone, tra cui uno studente, sono state denunciate. Si tratta di Simone Manna, universitario di 26 anni, a finire nel mirino dei NAS anche altre 5 persone: Luca Moglia, pluricampione italiano di bodybuilding, Andrea Acquafresca, Leonardo Mortara, Giulio Leveratto e Antonakis Antonio. Tutti frequentavano 3 palestre nel centro di Genova dove si dedicavano all'attività di ricettazione. I 6 compravano gli anabolizzanti in paesi stranieri, lavoravano tramite internet ma sono stati incastrati da diversi bonifici bancari. Il mega raduno in Piazza dei Cavalieri a Pisa, organizzato dagli studenti universitari tramite il profilo Facebook Spotted Unipi, è stato un successo, ma solo di numeri. Più di 1000 studenti hanno aderito al Tam Tam lanciato sul noto social network. Domenica mattina la piazza si è presentata agli abitanti come un ricettacolo di rifiuti e di cocci di bottiglia, uno spettacolo che ha provocato ovviamente l'immediata reazione dei residenti. Il controllo della Piazza dei Cavalieri, affermano i residenti, è stato affidato alla polizia municipale. Evidentemente la scorsa notte tale controllo non è stato efficace. Caterina Coco, docente di materie finanziarie dell'Università degli Studi di Bari, arrestata martedì scorso con l'accusa di esercizio abusivo dell'attività finanziaria, resta in cella. Il GIP del Tribunale di Bari Piliego ha respinto infatti la richiesta di sostituzione della misura con quella degli arresti domiciliari. Per la procura la docente avrebbe truffato decine di risparmiatori intascando milioni di euro con la promessa di investimenti redditizi in falsi titoli bancari. Sport, infine, giornata negativa quella di sabato scorso in Serie B maschile di pallanuoto per il CUS Palermo, che ha rimediato una sconfitta a Napoli. Nella piscina Scandone contro l'Avion Center i padroni di casa sono riusciti a prendere le misure al team di Occhione, ottenendo la vittoria finale con il punteggio di 10-7. In classifica il Settebello siciliano è ora sesto con 4 punti. Sabato prossimo, per la sesta giornata, sfida casalinga per il CUS Palermo contro Pomigliano. E con questa ultima notizia di sport mi fermo qui. Grazie come sempre per l'attenzione.